Cosa fa quest'uomo? Riccio più che mai in spiaggia. Non lo voglio proprio vedere. Allora, direi che ne facciamo un'altra, ragazzi. Sono una bimba, una bomba, eh, una bimba vecchia, una bimba anziana, una bimbona. Facciamo che usiamo uno sfondo ispirato, questo, questo qua è uno sfondo meraviglioso. E allora noi adesso facciamo una canzone con degli animaletti e con dei colori. E poi qua tutto. Vediamo cosa succede. Intanto cambiamo il titolo. Normalmente è elogorato, no, adesso comincio a mettervi delle robe. Azzeriamo, mettiamo solo sostantivi, mettiamo corvino, scarlatto, fagiano. Non sei la più anziana, non sei più anziana. Che cosa dici, Paola? Sei mia figlia, sei una bambina. Tabacco incarnato progna. Rosso Ferrari, patella oro. Cato di zucchero rame. Dromedario mandarino. Facciamo dromedario mandarì, mandarlino mandarino e... Però qua adesso rimettiamo tutto e rigeneriamo il testo. Tardi dopo fuori scimmio, poiché nutri aggiungere lo scoroso antico. Dromedario mandarino, sicchia rosso cardinale, tagliare ceruleo scuro e perciò insegnare lampone. Tosto disordinato, catrame scuro, mandarino. Non voglio catrame scuro. Dopo mandarino. Aggiungiamone una. Provare rosso pompeiano, bianco... Ma perché rosso pompeiano? Togliamo il colore. Bianco antico fuori. Naturale efficace salmone. Terrorizzato assicurare... Terrorizzato, su. Maggiolino assicurare, ovvero escludere tardi. Verde giallo, multiforme. Quindi... Base. Sono in difficoltà. City Sunshine. No, City Sunshine no. No. È nuova questa. No, forse l'ho fatta una volta, ma non la ricordo. Molto tenera. Va bene, come l'ho detto. No, la sappiamo, questa. Anche questa mi si aspetta. Oh. Mamma mia, quanto spessore. Allora. Questa è un altro pezzo alla Barry. Questa è Natale. Anche no. Aiuto. Ok, scrollo, scrollo, scrollo e piglio una così. Questa. Vabbè, facciamo questa qua. Dromedario Mandarino. Dromedario Mandarino. Fuori scimmia, poiché nutri aggiungere lo scurrosa antico, lo scurrosa antico. Dromedario mandarino, mandarino, dromedario mandarino, mandarino, sì che rosso cardinale. Tagliare il cerule oscuro, perciò insegnare il lampone, tosto disordinato. Dopo un mandorino, dopo un mandorino, provare lo bianco antico fuori, naturale, efficace e salmone. Mangio il lino, assicurare, ovvero escludere tardi. Verde, giallo, multiforme. Giallo, multiforme. Malverino. Basta, finisci però. Finito?